La vita è il sole che sorge in un mattino d'estate, un fiore che nasce in un prato incantato, dei cuodi che volano in un cielo colorato. Ecco che cos'è la vita per me. La vita è un fiore variopinto che sboccia sull'aria, la vita è un bambino che corre gioioso nel prato, la vita è una rondine gaia che vola leggera nel cielo. La vita è un prato fiorito che ogni mattina, allo svegliare del sole, fa sbocciare un fiore. La vita è un'occasione da prendere al volo. La vita è un bambino che sorride al volto della mamma. La vita è bellissima, è un dono speciale. La vita è la vita, accoglila. Inno alla vita La vita è un bambino che nasce. La vita è una pianta che cresce. La vita è un seme che germoglia. La vita è un torrente che gorgoglia. La vita è un arcobaleno colorato. La vita è un fiore profumato. La vita è una farfalla che vola gioiosa. La vita è una pietra preziosa. La vita è una pianta fiorita. La vita è la vita. Classe quarta, scuola primaria di Castel del Piero. La vita è una pianta fiorita. La vita è una pianta fiorita.